Hashtag Ma dai, stupido... Ma lo sai che ti voglio bene, no? Voi avete 1.200.000 francchi 1.200.000 francchi? Voi avete 1.200.000 francchi? 1.200.000 francchi? Ma prego, come? Voi dire, quanti ha molti? Molti, uno, in sommo. Quanto? Ma chi? La padrona di qui dè? Invece che occuparti della tua... ameliuccia? È vero. Sire! Ma non si affida alla propria amante, soprattutto se è giovane e bella. A due uomini? Stavi dormendo? Bene. Dormiamo tutti e due. Cos'hai? Niente, è il materasso che scivola. Madonna mia, a compieghi! Oh no no no! Scusate. Monte Carlo, a Torre de Paris. Ma non basta? Emo il figlio! Andre! Sì! Sapete? Quando ci si annoia bisogna pur far qualcosa. Fanta icona! Oh madonna mia! Becco e basso! Urra! Signora... idiota... Ah! Il mio perfetto! Ha letto con lei il giorno stesso delle nozze? Sì! Occupati di Amelia! Sì! Oh!